Per il 2000 Kines auguri a Duc, Pes e Amor. Ci auguri a tutta la Val di Fassa un anno per Cacente e Gustegol e che tanta serenità. Io mi auguri che il Papa seguite così, perché fa delle robe bellissime. E dopo che Duc abbia un burriere. Duc a essere che trovi un burriere e che la raggi vai bene a Duc. Ma auguri a Duc, un buon 2000 Kines, e che fossi due buoni di parlare di manco e discutere di più. Buon anno a Duc. Un buon felice Capodanno e tanti auguri per tutto l'anno. Un buon 2015 saluto alla mia famiglia, ai miei fratelli e ai miei parenti. Per il 2015 auguri che innanzitutto Rue Mingol Denei, così che sono Duc più contenti. Che Rue gente che può passare una bella stagione, Duc insieme. Che se c'è per Mingol più, Duc che è, e da buona marina, buona cines, e sono Duc, Brasca. Per il 2015 voglio augurare a Duc studenti, Duc che me, di passare Duc esami, Duc divertire, Duc fare festa, Duc goder la vita. Con tutto il CER, auguri alla Croos Bianca, a Duc volontativi, a Duc gruppi di volontariato, che le è Teval e Fora Deval. Un super 2015, pieno di soddisfazioni, pieno di fratellanza, di unione tra Duc e che siamo sempre in Ant insieme. Io faccio auguri a Duc Kench, che stai bene e pieno di buona salute. Auguri di diventare un bel gran, no, Leonardo? E auguri un buon anno a Duc Kench, un buon Natale. Un buon 2015. Ciao. Ma pace e serenità. Auguri di un buon 2015 a Duc Kench e buone feste da parte mia. Buon 2000, Kine Shaduzzi. Auguri!